Ci è stato concesso un nuovo inizio Dobbiamo dimenticare il passato Vedo che la notizia del mio arrivo ha viaggiato in fretta Se qualcuno ti vede o sa che sei qui Questo potrebbe rovinare tutto In un giardino pieno di splendidi fiori Vedo che i vostri occhi si sono poggiati sull'unica rosa inglese Miss Osborne, benvenuta Il palazzo è notevole Perché tieni in braccio un infante? Non rinnegare questa relazione La mia ultima casa era piena di segreti I miei nervi non tollereranno la stessa cosa anche qui Gli inglesi non voltano mai le spalle di fronte a una buona occasione da sfruttare L'India non appartiene né ai francesi né agli inglesi Nessuno qui merita la mia fiducia È mio figlio! Lasciate mio fratello! Il tenente Bicham è un ladro e un traditore